Sì Non è proprio il top Questo Mordekaiser venendo su carta Non è proprio il top Gli chiedo un coaching Madonna Io dovrei progressare sin dal livello 1 C'è la mitica build Non so se piazzarmi il Darkseal Forse è buono Il Darkseal Più del Sapphire Crystal Ma sì dai prima col Darkseal Dimmi se ti piace il mio start Secondo te è ottimo per me sì A me sta eccitando C'è quel cento di mana che mi aiuta top Parti dalla botta è meglio Tanto il sustain Io non posso pullarti Io non posso pullarti Unlucky Tanto Mordekaiser che Velo male protegge l'invade dalla top La nostra Gianna è Dove va guarda lo mi segue Lui viene con me Sicuramente napoletana frate Fammi leggere il nome Stenmoor Stenmoor A caso Solo in napoletana esiste una parola del genere Credo Quindi se c'è Cosa sta facendo sto Mordekaiser Vuole progressare con me Vuole fare il red È deciso Vabbè se lo faccia da solo Ma lo sapete è vero che state cercando di prendere Cioè state coverando Il red avversario ha un uno che ha in pratica due smite di base Ma io non sto coverando Io sinceramente voglio andare a proxare What are we doing? Che t'ha scritto Ah il ilgo Sei mai Ho capito Eh questo uno non capiscono se scrivi correttamente Anzi Dovresti Oppure usare Present Continuous Dovresti usare Hai ragione Però ripeto Non capiscono se tu parli correttamente Scusa Scusa Non volevo Non volevo Cioè non mettere in discussione Ecco Vabbè ma è già qui Via Va bene è stato un ottimo proxy 40 17 Perché sto prendendo tutto sto farm Cioè tutto sto Tutti sti soldi Vabbè non chiediamocelo Sto Sion qua con 088 di attack speed Come lo vogliamo commentare Beh Ma è tutta una tattica Perché io i minion li stunno con la Q E poi visto che c'ho attack speed Smiteando i golem Prendo ancora più Li stunno più velocemente Qua sta succedendo delle cose comiche Con questo Vukong qua Io non posso proxare Perché lui non gli è frega un cazzo del farm E viene a rompermi la minchia Allora non posso proxare Cioè piuttosto lui perde i suoi minion Per venire a cagarmi il cazzo Capito Fa bene Io prima li ho persi tutti Cioè io li ho presi tutti prima E lui li ha persi Però gli è frega un cazzo Perché mi ha dato fastidio Hai capito Già è già morto Ottimo Ma è così che si start in game A questo elo Ma mi pare giusto No eh Non mi caga il cazzo Se questo Vukong solo Poco poco Osa a cagarmi il cazzo Lo distruggo Bravo Magari a livello 18 Però Magari a sentire che è il cazzo più grosso Madonna ma non ti permettere Ma non ti permetti Come ragazzi ne permetti Bravo Un quel minion No ho perso il mio primo minion Peccato Lui quanti ne ha Lui ne ha 10 Uh carretto dove prenderlo a tutti i costi Preso Lui ne ha 10 Uno 16 Ottimo Sto già facendo capire chi comanda qua Bravo Ma il Vukong sta andando sotto la tua torre direttamente Ho visto Diciamo che Vukong è un po' confuso eh Forse non ha mai giocato contro un Singed Bravo come me Forse non ha mai giocato contro un Singed Perché stiamo Quello che siamo allo elo È vero anche quello Guarda che gli passo di fianco Lui anziché attaccare il minion Viene da me Sta a vedere Guarda il gank Guarda il gank midi Il leggendario gank di Sion Oh Oh Nuno dietro Stai attento Ma do Ma che proxy sto facendo a lui qua Non può far niente Non può reagire No Mordekaiser fai schifo Mi farmi tu il minion allora Bravo Stiamo formati tutti Non ho visto la scena Però va benissimo Non è che Nuno mi sta venendo a dare il cazzo in top lane Ah tanto se viene Io mi tipo sulla torre quindi Alla 2 HP Va bene va bene Guarda ma io mi faccio Sion full ad Vattene via Niente Sa che stavolta sono rippato Vabbè dai Poi iniziamo bene Così che si gioca Sto champ Del resto Cioè alla fine Singed Non puoi mica avere dei punteggi buoni Singed Questo è lo score Che devi effettivamente avere Quindi A me va benissimo Quel caretto riuscirò a prenderlo Secondo me sì No non l'ho preso Peccato Va io continuo in perterrito Non perdiamo tempo Cazzo mi ne delle kill Quando sono Singed Noi mi sto preoccupando Per questo Non andare verso la bot Mordekaiser Prendete in bocca mid E la bot Che è la nostra Che è perma pushata Cioè guarda l'altro positivo Questo mi ha ucciso Però non avrà modo Di tornare back Per Diciamo Utilizzare i propri money Money della kill Bravo Non farlo mai recollare Fratele Madonna Come non lo faccio recollare Guarda qua Eh vuoi la puzza Vuoi la puzza Beh che lui c'ha il teleport Quindi in realtà potrebbe recollare Quando vuole Però non sembra intenzionato Quindi meglio così Ottimo ottimo Sono un vero Singed Adesso guarda che Blitzkink adesso grab Eh Guardatissimo frate Ma cos'è Mi hanno sgamato Dieci anni prima Ma che schifo Ma mi hanno usato Una red Singed bot Vi prego Cioè mi hanno visto Che era i golem Tra un po' questi Cioè Eh Devi dargli un po' di tempo Devo un carburare A questo illo Devo un carburare con calma Masa No Gianna Ti prego non morire Me ne sono andato ora Vedi anche te Con queste richieste Non morire Cioè ma come ti permetti Come cazzo ti permetti Come cazzo mi permetto Vabbè Wordekaiser sta prendendo Le pignate Aspetta Vado a farmi un giro Ciao a tutti ragazzi Vai corri frate Corri Ciao sfigati Wordekaiser non ha capito Che le sta solo prendendo Io ho fatto il giro completo Bravo In tutto ciò E loro non hanno capito nulla Di cosa è successo Sono letteralmente Spariti Si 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 sono tipo dispersi Nella mappa Dalla disperazione Frate Bravo Così si fa Vedi Come un vero Singed A noi ragazzi Non ce ne deve fregare Un cazzo Delle morti Ok Perché noi siamo Singed E noi dobbiamo dare il cazzo Tutto il tempo Dobbiamo camminare Con fierezza In mezzo ai minion Come sto facendo io In questo momento Dai cos'era quel flash Frate Io queste perle Me le perdo Ok c'è Wukong Visto invisibilità Grazie alla mia pink Appositamente situata In quella bellissima posizione Ah mi sa che io Andrò back Eh si È il caso Non mi cagare il cazzo Ok è troppo gentile Ma fortuna che gliel'ho anche pingato A quelle botte Che c'è Che stava arrivando a Nuno Ti prego non morirci Ti prego Dai che ci muore Nuno Buonissimo Mamma mia Non l'ho vista Perché non le vedo Ste cose Guarda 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 Sei pronto Guarda come ci muore Sta bene Perché adesso andrà lì Bizzca anche lo gra No Ha cambiato Ha fatto bene Perché sono 50 minion Cioè non avrebbe avuto senso Ha capito che era un bait Grosso come una casa Esatto Tanto a Blitzcrank Li basta Li piazza Grabbar Col Thunder L'Od Igniter L'abbia shottato Quindi E però non sto Farmando i cannoni Mannaggia me Infatti Io te l'ho detto Sto facendo booste Con pagine di riviste Ah si è vero Sto facendo booste Con pagine di riviste Sto laggando da schifo Mannaggiala Guarda Guarda Vukong Vukong è carico Ratterrano Guardalo guardalo No peccato ho smesso Guardalo eh Sei pronto Tantatatatan Tantatatatan Tantatatatatat Tantatatatat Guarda, guarda, guarda Ma scusami, con lei è andata a farsi i lupi invece che venisse a fare il blu? Guarda Vabbè Zero counterplay Zero counterplay contro questo Singed Scusami, posso farti una domanda, Rick? Non si è accorto della ping Tu sei di un elo più alto del mio Quindi magari lo sai, magari sono io stupido Ma di base quando il mid laner ti chiama qualcosa Non dovrebbe chiamarti il... Eh, fuck me Eh, mi ha chiamato il cazzo in testa, ecco cosa mi ha chiamato Sto arrivando pure Twisted Fate Fai te TF mi ha ucciso in questo preciso momento Ah, ecco Eh, vabbè, dai, che ti devo dire E non ho sfatto il dragon uvole Perché la bot del main Nostra bot come sta messa? Uno a zero, zero a uno, vabbè, dai Mediocre, nulla di che Ma Mordekaiser ci sta in lane, tipo, no, eh? E che serve stare in lane? Quanto farmà? Uh, ah, proprio lo Spectre si è fatto quello E vabbè Cerca di dargli il cazzo in ogni modo Non gli faccio più danno, ma vabbè NP Guarda come farmiamo bene la goccia, ragazzi, vedete? Mo togliamo Boom, riaccendiamo Togliamo Visto Non ve le insegnano queste cose Hai lo alto Accendiamo Togliamo Ciao, scusa Vorrei farmare gentilmente in mezzo ai tuoi minion Posso? Aiuto, Rick Sto arrivando, Masa Non so cosa Come, come possi Ciuf, ciuf Eh, dovevo sca... Ciuf, ciuf Devevo scappare Guarda che cazzo ci sta inseguendo Aiuto, ma sono tutti insieme Frate, te l'ho detto Va bene, va bene Frate, l'ho smaitato Guarda come sta prendendo il mio veleno, quello lì Bravo, bravo Ti piace prendere il veleno? Ah, ha preso il minion Beh, però gli ho fottuto il red, frate Almeno quello Oh, oh, no Ho sollevato il carretto, mannaggia me Oh, questo? Cosa fa? Cosa fa? Impazzito Carretto mio, signore e signori Ottimo Mi piace questa cosa Ho visto un uno molto molesto che mi sta arrivando addosso No, non ti amo Mi ricordo che c'è la pink Mentre, guarda No, vabbè Cosa gli ho appena fatto Via Ragazzi, ma sto sing Vai, vai, vai Frate, c'hai pochissima vita a te Let's go, let's go Non c'avei paura Uh Grande vasa Annusami il culo, stronzo Mio Scappiamo, aiuto Scappa, vasa Lo smaito Via, frate Vai, vai Si è beccato l'hyper slow Non può più far nulla A meno che non flash Rip, piccolo angelo Vabbè, ha flashato Cazzo, devo farci Porta puttana Mannaggia lui Vedi Tanto Mordekaiser continua a fare il suo lavoro Cioè, non si sa Il nulla Il nulla, esatto Perché è Mordekaiser Pusha Dove sta andando Ah, non sta facendo altro Lui si farma anche la giungla Ecco perché Ecco perché Ma è un genio, ragazzi Prima mi ha pingato Mi ha pingato qua Pensavo volesse il blu Invece è andato a farsi i lupi da solo Non so perché Siamo gli ha pingati Madonna, che top Che è quello, ragazzi Quindi mi ha apparizione full a D Mi stai dicendo Non ho capito Ma fai quel cazzo che ti parli Per quanto mi riguarda Masa, puoi fare quello che vuoi Madonna Non sono riuscito a prendere il carretto Manco con lei Ma cosa devo fare per prendere il carretto con sto champion Anzi, mi farò Che non staccati pochissimi Non staccati soltanto 4 Deve avrei 15 Mi faccio l'oggetto Da D giungla E poi mi faccio tank Ottima idea Io avrei fatto invece l'oggetto tank da giungla Con tutto tank Per entrare nella trinity No, se no forse hai ragione a te, dai Fatti così, fatti così Anche cool dark action Oh, oh Cosa vuoi fare quello? Però potrei farmi anche la trinity effettivamente Ah, te lo farei dopo più tardi Te la farei prima o poi Adesso non c'è fretta Guarda, sta pink qua è qua da quando l'ho messa E mica si è spostata Però vorrei che non ci morissero bot possibilmente Vai, vai, continuo Madonna, questo blitzcrank fa schifo Il loro blitzcrank Eh, però sono stati ingancati in 4 Eh, rip C'è poco da fare Sono arrivati in 1 Twisted Fate in ulti Gesù Cristo Non lo si vuole fottermi a Red Secondo me Perché prima gliel'ho fottuto Si vuole vendicare, dice Esatto Perché Quando tu entri nella giungla avversaria Eh Gli hai sverginato la giungla Vai, vai, vai Proxiamo, ragazzi Proxia, vattene da qui, va Vai Gerenzoliamo Con tutti i minion indietro Unstoppable Interessante Oddio Oddio Masa Ciuff, ciuff No Cosa ti ha appena fatto? Vabbè l'hai shottato comunque Ciuff, ciuff Niente Bastardo Niente ciuff, ciuff Guarda Guarda Nuno dov'è Nuno è Non stanno capendo un cazzo di quello che faccio Non sei ancora accorto che c'è la pink No, no, nessuno se n'accorda C'è twisted fate, frate Ah, è botte Ma sparisci, pagliaccio Lo vuol fare questo? Non sa manco lui Basta, si è reso prima ancora di iniziare Guardali, guardali sti due scimpanzai qua E tra la scimmia e quella E lo Yeti è una bella sfida, dici? Guarda, guarda Oh, ti giuro che se non si accorgono della pink Ah, mo se ne accorgono Ma partite ancora quella pink Ma tanto non ho già un'altra Vedi che ce l'ho già nell'inventario Sono già pronto a piazzarla Vai, guarda che non se l'aspetta Ma Nuno se n'è già andato, no? Bene, arrivi qua Tic Ok, torniamo alla nostra mansione Figa, c'è una pink al drago Eh no, non ti faccio recallare, frate Eh, non ho capito Bravo, fagli sentire che cazzo comanda qua Madonna, ma come gli sto dando il cazzo stavolta Di solito faccio cagare il cazzo con Singed Stavolta invece sto giocando Non dico bene, ma quasi Mi ho tolto la pink Fammi vedere se c'è il loro blu Cioè, sono riuscito a prendere la torre Peccato che... Beh Ah, Nuno è lì, mica, me lo faccio subito il suo blu, allora Madonna, come te lo devi fare, Masa Che me lo faccio come una miseria Cos'è che vuoi fare? Cosa? Fuori per anni, tra coca e meno ragni, hai detto? Eh... Sì, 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 ho detto quello Preso Guarda che vogliono a tutti i costi prendere la mia pink Guarda che c'è Nuno qua, eh Nuno, dove sei? È lì? No Oh Guarda come... Usa l'W Non si sa mai che gli faccia troppo danno Eh, vabbè, mi sa che anche questa pink è bella ripata Vai, cerco di... No, non prendete la pink Bravi, seguitemi, seguitemi Hai visto? Sto facendo... No, Nuno Nuno di merda No, la mia pink Bastardo Niente Ma tu... Tu hai stato fatto sempre bot Non ho più capito Ah, lasciastà Io ho provato tutti i costi a salvare la pink Ma sembra che... Sì, è stato troppo difficile Fai Krag Sì, devo farmi anche un po' la giungla È vero O comunque sta a 6-1 sto TF qua Ma che si... Ma cosa sta succedendo? Che è che sta giocando contro i babbuini? Ritenus Glory first item Uh Il nigga Maso, occhio che ti sciotta Non c'è nessuno Maso, vattene, vattene, vattene Non c'è nessuno Allora, potrei farmi rely first item No, mi faccio lardo fegis stavolta E poi mi faccio anche rely Il Draxia lo tengo, ma sì, dai Effettivamente c'ho 1300 HP Ora che ci penso Non è proprio... Non posso andare così iolo No, però devo guardare il Drago Merda Voglio vedere sto TF qua Ma sarà smartphone? No, lo voglio vedere Magari è solo fortunato O forse solo perché sta giocando una lane da solo Sì, è vero, praticamente Le perde tutte Gioca sempre a DC e perde Non ha senso Quindi dobbiamo ringraziare il nostro Mordekaiser Se gli sta facendo fare un KD della Madonna A quanto pare, sì Perché normalmente gioca soltanto a DC Lui le perde anche C'è almeno visto le ultime partite Vabbè, io quanto farm ho, mamma mia Ha più farm Mordekaiser, tenendo di conto Ha solo farmato tutto il tempo, frate Grazie al cazzo che c'ha più farm di tutti Sì, però è scandaloso tutto ciò No, però la Trinity non me la faccio Sai perché? Dice che non work Eh no, più che altro C'ho già tu Eh minchia Quei bot Legendary, madonna 8-0 quel coso lì Meno male che sono io con Singed Altrimenti, cioè davvero Mi stanno facendo il drago Cosa faccio? Ci flash dentro e provo a smitarlo? No, perché sono contro Nuno Non conviene, sincero No, se è contro Tanto c'è Nuno, quindi Ma come sta? Come mi annusa il culo sta scimmia qua Annusa, annusa Io spero che Mordekaiser nel late diventi qualcosa di utile Non chiedo tanto Come non chiedi tanto? Chiedo qualcosa di utile Non dico di essere the god of Master Tear Però Eh, boh, secondo me già chiedere che sia utile vuol dire tanto Ti dico, mi farò la malmorti, ossia Un'ottima idea Via Vai La movement speed Guarda Vabbè Ragazzi, ma come gli ho dato il cazzo a quelli, davvero? Guarda che sta arrivando Mordekaiser a farsi Vabbè, vedi, lui se li fa in continuazione a quelli Vabbè, pure il Nigga, mo Usa il Nigga, puoi gentilmente stare via Vieni, vieni, vieni Eh, mate, non posso Amo il tratto dietro la schiena È arrivato il Nigga senza motivo Ho piazzato una Pink Lee Da dove è uscito? Non lo sa manco lui da dove è uscito Da culo è uscito Vabbè, ti difendo la top allora Se riesco Sto Dark, sì, altra un po' lo vendo Tanto non serve una sega di nulla Piatelo, piatelo Madonna, fai con ghost Le ulti Bisogna essere salvato Bisogna essere callare Vabbè No Se ne vada Vigga, che cazzo è, frate? Sono tutti lì E comunque ti consiglio di farti della vita In questo momento qua Non è un cazzo Esatto Il prima possibile Ce l'ho già la goccia finita, no? Vabbè, tanto finisco a breve Inutile, continuo a staccarlo Frate, devi correre top Fatti la Yomo Così non ti fermano più Mh Mo vedo cosa farmi Ci sono tante cose Che vorrei farmi Ops Cos'era quello che hai appena fatto? Sì Madonna Qua succede a sti minion qua? Ma cosa sta Perché è 9-0 Quell'affare lì? C'è buono la parola Ma siamo 4-14 2 kg le ho io Ma come? Vabbè Punteremo nel late game Guys Don't worry Abbiate fede Quindi devo già ultare Mi sa proprio di sì Vabbè, ultiamo Mh Guarda che non mi fa i power Cioè Vabbè, niente Non ho preso Sì, vabbè Pure Vabbè ragazzi Comunque Tutto c'è Scandaloso Possiamo Possiamo Sì Poi Poi Qualcos'altro A che lo è questo? Questo è Elo boosting Fisso Sì, ma stanno Stanno romando troppo questi No, no Ma questo Secondo me sta facendo Elo boosting Quello lì Di quote Sta smarfando Sì, ma stai Elo boostando Non è uno smarf Questo Perché ci sono 250 ranked Sto tf Ha 250 ranked Non è uno smarf O l'ha preso da un amico O proprio Elo boosting Non ha mai sbagliato Nulti Non una Cosa fa Mordekaiser? Eh vabbè Oggi ragazzi È il giorno Delle ranked perse Io continuo a tippare Per la mia lane Altrimenti Non sarei un singed Ah comunque Ma siamo 4-16 Non so se hai notato Non so se siamo 4-16 E tu sei quello Che sta fidando meno Ti faccio presente Che quello che Quello che c'ha più kill È Twisted Fate Praticamente è quello Che è l'unico Che ha le kill Più che altro Nuno col Tiamat Ragazzi è lui Eh si sta facendo Nuno tank Con L'Hidra Titanica Va l'incazzato Ragazzi Io provo a continuare A pusharla top Tanto non ho altro Da fare quindi Cioè non penso Possiamo vincere In qualche Vabbè Finché è lui Non mi ammazza Per wave clear E niente No dai È scappato Quel coso Stanno scappando Tutti Frate Arrivo io Arrivo io Sta a vedere Come è lì flanco Lascia la 20 Prego No Pensavo flashasse Per quello L'ho fatto Non è che l'ho fatto Apposta Stillargliela Pensavo davvero Che flashasse Cioè si è messo Cioè si è messo Lì davanti al muro Ho detto Ma ho flash Per di più Luciano è scappato Con 2 HP Bello Divertente XD Up in mid 22 Guarda come mi cesano Bravi ragazzi Oh Mamma mia Quanto sono Quanto sono belli Quando ti cesano Masa Che tu sei singed E non subisci danni Vabbè cazzi so Vedi Se la sciavolera Era peggio Fa schifo tanto Magari io con quella Chi C'ha 144 minion Dai Non è proprio schifo Schifo Porella Hai ragione Stanno venendo tutti top Ottimo La normalità insomma Nulla di nuovo Guarda come Oddio Ragazzi C'è la fila Guarda lì Vabbè Andiamocene Sai come possiamo Vincere questa partita Con il tuo split push Infinito Tipo adesso Quando prendi la torre top Vai botto Eh lo so È l'unica cosa Che posso fare Con Zeroth Ma do il banner Potrei mettere Non lo so Banner anche No ma ho bisogno di armor Se no me lo buttano A culo tutti Quindi Ragazzi Ci facciamo dell'armor Qua Adesso continuo A pushare top Perché c'è quella torre Bellissima Quanto sto io A livello 14 Cioè sto messo Come TF E Nuno Mordekaiser Che ha pushato Tutto sto tempo Altri Ah è 0-5-0 Mordekaiser Non ha partecipato A nessuna Delle nostre 5 kill Ti grabba Ti grabba Stai attento Eh Eh lo so Però non posso Lasciargli il drago Eh Gianna Gianna Donna Donna Gianna Gianna Non lo so Voleva Gianna split push I don't know Come ragazzi Prendete un po' Il cazzo Forse tutto da vedere Attenzione Gianna Vedi Cioè pensa Gianna poteva Non veniva Secondo me Gianna non veniva Stava lì Giustamente A split pushare Abbiamo fatto Quadra kill Per un drago Se non te la svegliavo Io Gianna Prendevate come L'ho pingata 50 volte Lo so Che stai facendo Booste con pagine Di riviste Frate lo so Madonna come le sto Facendo le booste Madonna che booste Che stai facendo Quanto è bello Masa a fare le booste Con le pagine di riviste Troppo Dio stiamo pushando Come di maiali Qua Lui non ci prova Nemmeno a difendere La torre top Secondo me vuol venire Bot a difendere In mezzo a tutti Vai vai Tiriamo giù tutto Via cazzo Madonna Ragazzi Massinghead con i rely Quanto cazzo è illegale Troppo divertente Poi lascia accesa Ottimo Vedi Il che sto dicendo Che ero un coglione A venire da voi Invece l'ho ucciso tutti I coglioni siete voi No in realtà Sono arrivati tutti loro Però Se è morti Vain Così già ne è scappata Perché tutto ciò TF Cosa state facendo Ragazzi Va bene Io vi saluto Ah ma perché io non c'ho difese Frate ti sta usando in faccia Cambia strada Lo so No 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 Io voglio ucciderlo Come la mettiamo Sparisce Via Scappiamo Io effettivamente però Non c'ho difese Non c'ho difese Vai state nè lì pagliaccio Guarda Ho flashato Nuno Che top Ti vuole morto Guarda Ma io dico io come mi vuole Vai vai C'è esatto C'è esatto Guys C'è esatto Guys Madonna Come gli ho dato il cazzo Ma come gli ho dato il cazzo Masa C'è un senso Non sono manco accorti Come gli ho dato Anzi sto ancora in lane io Proprio Vien Io sto arrivando Tra poco c'è anche la ulti a zona C'ho la ulti pronta Tra 3 2 1 Go Eh Sto laggando un foto Va bene va bene Vabbè peccato Niente Io almeno c'ho Abbastanza minion Per prendermi Il frozen earth Che mi può aiutare Anche devo farmi Un po' di armor Eccolo qua Boom Madonna quanto è meraviglioso Sto champion Qualsiasi cosa ci build E' incredibile Io continuo a pushare la top lane Così loro proprio Devono prendere il cazzo Tanto L'unica up è la mid Mid non posso Split pusharla Proxando Quindi Ah si infatti Continuo a pushare la top E basta Con un vero singed Cioè quella è la mia lane Comunque è stata attesa Oh Bot Niente Bot c'era Mordekaiser Che split pushava Giustamente Ma essendo Oh lì c'è una pink Ma a me non mi riesco Un cazzo Non ho tempo da perdere Perché stanno chiamando il baron Questi che Ah il Mordekaiser lo sta chiamando Perché dici Io sono morto in bot da solo Fatevelo All bot Eh si Si perché vengono Perché noi giustamente lo shettiamo Abbiamo 46 mountain Vero No manco uno Manco uno Mi spiace Mi spiace Lucia Ma io Questo carretto qua Lo voglio Perché Ok non lo voglio più Tranquilli State lì ragazzi State lì Ciao Ciao L'ho preso Vai I 300 hp Uh maso sta arrivando Sta arrivando Quello mi è morto Mi è morto la di carry Frate non possiamo fare un cazzo Sono morti tutti Altro che la di carry Eh si Mi posso carry la minchia In modo che non Non pushino Vediamo un po' Frate ti sciolgono Hai ragione anche te O forse Gli attiro il baron Venite Quasi Così gli ho dato anche l'idea Di farselo Non potevo fare niente In quella situazione Ma in valito Ho detto di non andarci Frate Eh non è che ci sono andato Mi è stato appunto È arrivato blitzcrank Da nulla ma grabato Oh però li ho smezzati Eh ma morti carry Continua ad essere botte E basta No ci mori Mate è inutile Eh riperoni No ma va Però così vedi Stiamo continuando a split pushare Worth come cosa In un certo senso Mh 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 Eh vabbè Oh Ma succede Il 15 Sono livello più alto Di ETF No Mh al 16 anche lui Io ETF lo ammazzo Non ho Magic Resist Però non mi fa danno L'importante è quello Però c'è l'Udenseco C'è il C'è il Non siamo riusciti a prendere Un drago Un obiettivo Beh gli obiettivi Abbiamo un sacco di torri Eh qua l'abbiamo Basta Sono un ottimo obiettivo Le torri Oh qua succede Qua succede Oh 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 Dobbiamo andare No No non viene nessuno Vai che V Convienta Vai vai Mi Grappa quello No Cora cazzo Ma dobbiamo dargli fastidio Vai vai guarda che fastidio Che gli sto dando Dove andare fastidio Solo per far split push Quell'altro Masa Non dovevamo ingaggiare Così secondo me Let's go Va bene va bene Uh Non va bene Non va per niente bene Sto qua è Stanno tornando Gianna E l'altra Fu vita però Un dato positivo Però se quella va in faccia A Twisted Fate Così E io sto cercando di dare fastidio Tutto il tempo Oh mio Dio Ho deciso Twisted Fate Fate Vai continuo a fare il mio lavoro da Singed L'importante è questo Comunque è vero troppe kill per essere un Singed Non so perché Non mi piace molto sta cosa Però ho anche tanto farm E quindi mi fa capire che ho fatto il bravo Singed Singed che farma tanto Vedi Lossi and Drake Ma si dai Noi che cazzo servono i draghi Frate io come glieli contesto Di draghi a un Infatti non lo fai e basta A un uno Con un Twisted Fate fidatissimo Io ho 154 Voglio fare il giro lungo così Ho 154 di Magic Resist Sembrano non avercela Su Blitzcrank qua non sto capendo cosa sta fa Sa soltanto lui Oh ok arrivano mid Masa All mid all mid all mid All mid Non devo finirmi il Seraph Embrace Però Non riesco a costare tantissimo Se Mordekaiser Si prende Cioè Gruppasse come si deve Eh infatti Non c'è mai Masa hai troppa fretta Te mate Sono andato troppo in là Vai vai Vediamo cosa succede Nooo Sto tankando tutto io Niente Siamo tutti morti Dai Vain Ti prego Vain Shotali Niente Troppo grossi Frate Mordekaiser Non fa Questa È sbagliato Io ho sbagliato A ingaggiare lì Però figa Mordekaiser È proprio inutile Fate la Guardian Angel E prova davanti al Nexus Ah ma Votano il Surrend No no Non sorrendiamo Never Surrend Tutto è possibile Ci prendono l'inibitor E basta Forse Speriamo Sì dai Non ce la fanno a chiuderla Go Mordek Go Go Niente Gli ha data su Mordekaiser È troppo difficile Per lui sta partita In effetti Non era all'altezza Eccolo Go suicide Go suicide Ma rompete gli coglioni Che madò Gli shottiamo tutti Gli shottiamo tutti Porca puttana Se gli shottiamo Ciuff ciuff Non c'è ancora la ulti Frate Non posso fare ciuff ciuff L'ho fatto io Tranquillo Guarda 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 come li slovo tutti Ragazzi andiamo Faccio parte del team nemico Masa guarda Vai vai Io vi slowo tutti Bastardi Ingrati di merda Questo qua Mordekaiser Ci saluta E vabbè Riponi proprio Vai vai Tieni qualcosa Tiraglielo Vabbè niente Sono letteralmente esploso Lascia sta Io non posso più Seguirti Masa Dodge Andiamo via Aspetta che Si stanno pushando Qualsiasi cosa Eh niente Non lo difendiamo Let's go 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 Power Ranger Eh Vabbè Siamo senza due Inibitor Noi non ne abbiamo Uno Ma si Con Venni Lina puramente Torica Dovremmo shottarli Super Minion Quindi Ma sai cosa Io spero Dobbiamo riuscire a fare Tipo Mega Pilla Venni E sperare che faccia Le cose fatte bene Ah io Faccio il trattore In mezzo a tutti Quindi O mi compro anche Magic Resist E siamo a posto Ok mi sono acceso La T1 Toplin Andiamo Donna Quanta è difficile Secondo me Ho sbagliato Proprio Ma Sion lo shottano Ma che build C'ha C'ha una build Un po' strana Sion È la build È la build Firmata Masarone Occhio Occhio Mi dispio Via Vai via Non c'è manco Il flash Via via Mi devi rompere Il cazzo Beh finché Li cago La minchia Va bene Niente Ah c'è la pink Qua Dai che forse Non l'hanno notato Che sto recallando Qua A posto C'era la pink In bella vista L'hai vinta Qualche partita Oggi No Non l'ho vinta Ragazzi Buono Prima con Echo Stavano giocando Double jungle Io sciacco Lui Evelyn Lui stava a 0-7 Buono È vero L'unica top Le è rimaste in piedi Ragazzi Sto giocando Singed e del resto È però Se Mordekaiser Non torna Il nostro Nuno Il nostro Nuno Ragazzi Impazzito Se Mordekaiser Non torna Mid È persa Non vorrei Stavre pushando Il nulla Vabbè dai Mamma mia Rompiamo nel culo Questi Vai Sto cercando Sto cercando Di fare Impossibile Sto reggendo Qualsiasi cosa Per questo Fight Ah niente E mo mi faccio Magic Resist Finalmente Posso? Uh Grazie ma Vina ha fatto Qualcosa Ah Ma perché c'è E vabbè niente Dopo questa Abbiamo perso Vina è entrata Nel Nelle carte Di TF Peccato Io ho parlato Oltre Io ho ucciso Anche TF Ne ho uccisi Cioè Vabbè Io mi sono messo Pure davanti A TF Per evitare Cioè mi sono messo Traveni a TF Perché ho detto Magari TF Sbaglia E clicca su di me Invece che su di lei Per la carta che stunna E invece E invece L'ha presa direttamente Con le tre carte Esatto Che meraviglia Ragazzi Che meraviglia Quando succedono Ste cose Che meraviglia